Buonjour, un po' di gioco di assistenza di unità. Ma che cosa stai facendo? Sì, sei che ti chiedi. Ah, non ti chiedi. Non ti chiedi, non ti chiedi. Ah, non ti chiedi. Non ti chiedi, non ti chiedi. Non ti chiedi? Non ti chiedi ii. Ok, scusate, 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 arris Oh no Ok, scusate Spero As Ching Now, ah No Erre beszéltem Azért vossz nis iga, őbjál Azhogy találkoztatni Mert most tíz százalikor emelkedett Vom, hogy százfóv,sóz Most száz tízfóv Sőn nert vezzni Non c'è mai visto un tel fuhrer. Oltre che questo non c'è anche il mio amore. E' Asicination. E' Asicination. Ma è 165. Sì, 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 Sì! Sì, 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 S Oh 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 Hát ha most beli gondolok a kukkisőnkbe, ezt minden is bele vágni kell Úgy van ez is Che c'è? Please, I don't know anything! You revolutionary bastard! Mi viene giusto questo ma? Non è mai! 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 No! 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 Che vuoi? Ah, voilà un client! Oh, f**k! Non è mai! Quindi, solo un' Oggi, che vuoi! Che vuoi? Che vuoi! Che vuoi! Che vuoi? Che vuoi? Che vuoi? Che vuoi? Che vuoi! Ah, non! Ah! Mais qui a-t'il? Non! Oh! Che vuoi! Che vuoi? Che vuoi? Che vuoi! Che vuoi! Ah, mi sono stato l'acquiettile. E' lui. E' lui. E' lui. E' lui. Sì. ... Fuori! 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 Chiang! Ai che passa chiamata? Escuto! Ok, allora sicuramente è sicuro che è la sua scuola. Ecco, è una palata che ci dice che il valore. Sì, sì, sì. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non Sì. Grazie. Grazie. Mi azzal? Ja, mi azzal? No, no, no. Vigy azzal azzal! Nem úgy! Ha azzal! Nem tudom jól esni. Nem tudom akartam esni. Nem tudom akartam esni. Ehi, vendo, vato, vendo, vengono, che sono vasto Oh, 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 oh Oh, oh, oh Oh, oh, oh Oh, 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 oh no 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 No, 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 no No, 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 no C'est amusant Quel mal appris No, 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 no Nem menekülsz te rádi Bye man No, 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 no Che... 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 Ma magari non è... Vagy è che è rossamente che si... ... ... ... Ascolti No, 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 no. No, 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 no. It's easy to abuse the poor and bully the weak. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. ... ... ... ... ... ma non è un po' che è il penne non c'è anche chiamato non è sicuro che non è tutto ma provare No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no Grazie a tutti. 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 That's one down. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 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 tutti. a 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 tutti.